10 5 4 3 2 1 Vai! Vai 100 Destra 4 E sinistra 4 Destra 2 Subito sinistra 1 Subito sinistra 1 Vai Damian Acceno sinistra scende Taglia Acceno sinistra 50 Sinistra 3 E destra 2 Sporca Sinistra 3 E destra 2 Sporca Vai! Vai 50 Al palo rosso Sinistra 2 Chiude chiude Sinistra 2 Chiude chiude Scende Destra 1 Sconnesso Destra 1 Sconnesso Vai 30 E sinistra 1 Sconnesso ancora Vai 30 E sinistra 1 Sconnesso ancora 50 Destra 5 Per sinistra 5 Occhio Destra 5 Per sinistra 5 Occhio E attenzione Attenzione Destra 1 E attenzione Attenzione Destra 1 Vai vai 30 Attenzione Le balle Destra 2 Esci diritto Attenzione Le balle Destra 2 100 Accendo Destra E subito Sinistra 3 Attenzione Le balle E subito Sinistra 3 Vai largo 100 Destri Attenzione Shigan Entrata a sinistra E occhio Alla balla L'uscita E occhio Alla balla L'uscita Esci pieno Bravo 50 Accendo Accendo Destra 100 Destra 5 Occhio Destra 4 Destra 5 E occhio Destra 4 E sinistra 5 Vai E sinistra 5 Per sinistra 4 E destra 4 Lunga E destra 4 Lunga Per sinistra 4 E moltissima Attenzione Destra 3 Lunga Moltissima Attenzione Destra 3 Lunga Butta là Butta 50 Accendo Destra Molta attenzione Shigan Entrata a destra Entra a destra Bravo Bravo Vai 30 Restriccimenta a destra Ingresso a sinistra Accendo destro Il specchietto 30 Attenzione Attenzione Destra 3 E sinistra 3 Lunga E sinistra 3 Lunga sul ponte Occhio che balla Vai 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 E vai A destra 5 E moltissima Attenzione Inversione Destra 1 Sale Inversione Destra 1 Sale Destra 1 Sale 100 Accendo Accendo sinistra E accendo destra E accendo sinistra Ancora E attenzione Sinistra 2 Chiude sporca Metti le ruote dentro Bravo Destra 4 Sale Sporca Destra 4 Sale Sporca Bravo E sinistra 4 E accendo destra E sinistra 5 2 Tempi 1 E 2 Alla compressione Sale 30 Per accendo destra 2 tempi 2 tempi 1 E 2 Vai forte Sale Accendo sinistra E attenzione Sinistra 2 Scende Occhio alle balle Vai pieno Vai pieno Scende Vai 100 Stai andando bene Damian Accendo sinistra 100 Sinistra 2 Occhio alle balle Prendi la larga Sinistra 2 Occhio alle balle Prendi la larga Esci pulito Bravo Destra 4 Per sinistra 3 Lunga Destra 4 Per sinistra 3 Lunga E occhio Alle balle Per destra 1 Sale E occhio alle balle Per destra 1 Sale Vai Destra 3 Lunga Destra 3 Lunga E sinistra 3 Lunga E sinistra 3 Lunga Attenzione Sacrifica Accendo destro Per destra Per sinistra 2 Scende Per sinistra 2 Scende Vai pieno Vai pieno 100 Attenzione Al cimitero Sinistra 2 Scende Attenzione Al cimitero Sinistra 2 Scende Bravo Vai E subito Inversione Destra 1 Sale 50 All'inversione Destra 1 Sale Bravo Vai pieno Sale 50 Sinistra 3 Occhio Scende 50 E attenzione Destra 2 Sinistra 3 Lunga Molto sporca Vai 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 Sinistra 3 Lunga Occhio Vai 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 E destra 4 Esci molto forte E destra 4 Esci molto forte Bravo 150 Bravo Damia Vai pieno E attenzione Attenzione Dopo Valorosso Destra 3 E sinistra 3 Lunga Molto sporca All'entrata Vai Vai E sinistra 3 Molto sporca E subito Destra 2 Molto sporca All'uscita E subito Destra 2 Molto sporca All'uscita Vai Vai pieno 50 Bravo Damia Destra 4 Per sinistra 5 Per sinistra 5 Per destra 4 Ancora E occhio Alla sinistra 5 Occhio Alla sinistra 5 Vai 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 100 Sfira Destra E sinistra Arriva pieno Fino alla pianta Vai 300 Vai 300 Fino alla pianta E ha moltissima attenzione All'inversione Destra 1 Sale Vai Destra 1 Sale Vai Per accenno Sinistro 50 Sale Accenno Destra E sinistra Accenno Destra E sinistra Bravo E destra 4 Vai E destra 4 Vai Vai pieno Vai pieno 150 Molto sconnesso Vai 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 E attenzione Alla pianta Destra 1 Molto sporca Destra 1 Sporca Esci pulito Vai Bravo Vai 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 50 Sinistra scende Molto bravo Damian Sinistra scende Destra 3 Destra 3 E sinistra 3 Diventa 2 Molto sporca E sinistra 3 Diventa 2 Molto sporca Occhio Occhio molto sporca Molto sporca Vai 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 30 Accenno Destra Occhio al tombino A sinistra 30 sale Destra 3 Occhio Per accenno Sinistra Sale 100 Vai Per accenno Sinistra Sale 100 Attenzione Guardrail Destra 4 E vai pieno Fino al fine E vai pieno Fino al fine Bravo Damian Bravo Damian Bravo Damian Siete forti Mi hai piaciuto Mi hai piaciuto Vai